Dove vai, bel carceriere, con quella chiave macchiata di sangue? Dove vado a liberare la mia amata, se sono ancora in tempo, l'avevo chiusa dentro, tenermente, crudelmente, nella cella del mio desiderio, nel più profondo del mio tormento, nelle menzogne dell'avvenire, nelle sciocchezze del giuramento. Voglio liberarla, voglio che sia libera e anche di dimenticarmi e anche di lasciarmi e anche di tornare e di amarmi ancora o di amare un altro. Se un giorno le va, genio, e resto solo, e lei sarà andata via, io serberò soltanto, serberò tuttavia, nel cavo delle mani, fino alle ultime mie ore, la dolcezza dei suoi seni plasmati dall'amore. Grazie per la visione!